Amici del tubo, buongiorno. Oggi facciamo un upgrade della RAM, della memoria RAM, ad un TravelMate 5742Z. Il notebook ha 2 giga, io ho già tolto le viti, sono 3 viti da togliere. Andremo a mettere un altro banco da 2 giga e gli facciamo una bella formattata. Allora, per formattarlo, ripristinarlo, facciamo il ripristino di fabbrica. Allora, per formattarlo F2, entriamo nella BIOS, andiamo su D2D recovery abilitato, F10, invio, yes. Facciamo Alt F10, Alt F10, ecco qua, è partito. Invio. Entriamo nella recovery, ripristina completamente il sistema ai predefiniti dal costruttore, il primo. Avanti, questa procedura sovrascriverà, ok. Attendere un momento, ma ci pensa un attimo. Ecco, adesso ci vorrà un'oretta. Ricordatevi di inserire l'alimentazione e farà tutto da solo. Io vi ringrazio per la visione, se vi è stato utile iscrivetevi al canale o mettete un mi piace. Per oggi è tutto e ci vediamo al prossimo video. Ciao e grazie a tutti.